Che qualcuno possa avere opinioni diverse ci può anche stare, no? Siamo in democrazia, c'è la libertà di pensiero in questo Paese, ma che poi l'obiezione di coscienza arrivi al punto tale di non applicare le leggi, dico che questo è grave, è gravissimo. Dura la reazione del presidente veneto Luca Zaia nei confronti dei sindaci che nei giorni scorsi hanno annunciato la loro intenzione di non applicare il decreto sicurezza del ministro dell'Interno Matteo Salvini. Il governatore rovescia l'accusa di mancato rispetto della democrazia che i primi cittadini muovono al leader leghista. La democrazia, ricorda, si esprime con le leggi e le procedure parlamentari, non annunciando atti illegali. Si invoca tanto il popolo, si fa tanto riferimento alla democrazia quando il popolo sceglie qualcuno a rappresentarlo e questo qualcuno fa un decreto e lo approva seguendo le procedure di legge, poi chi invocava il popolo dice che il popolo di fatto non conta più niente. Disapplicare una legge che non piace equivale a violarla, con tutte le conseguenti responsabilità, ammoniscono intanto da Palazzo Chigi. Non conosco nel dettaglio le conseguenze giuridiche previste in caso di mancata applicazione del decreto da parte dei sindaci, chiosa Zaia, ma come presidente di regione ho ben chiaro cosa accadrebbe a me se mi comportassi allo stesso modo. Io non sono un esperto, ma so che se io non applico una legge mi mandano a casa. Vorrei capire cosa accade per chi non applica le leggi nei comuni. Comunque si commette un'illegalità. Tu le leggi le puoi impugnare, le puoi discutere, le puoi ovviamente far diventare elemento di contrapposizione nella discussione, ma le devi applicare. La legge è legge, punto e basta.